silent ventolino silente silent ventolino silente siiii no quello è morto è morto bold mock bold mock raga cominciamo è l'accordo felice ragazzi felice ragazzo oggi è martedì questa reaction doveva uscire lunedì ma non l'abbiamo fatto fatta uscire lunedì perché non abbiamo Non so, montarla in tempo Ma poi il tempo è relativo, lo diceva Einstein Non lo diceva Einstein, lo diceva un altro Sei ignorante Non parlare di cose che non sai Io cito quello che voglio nell'ordine in cui mi pare, va bene? Io cito? Tutanza Amici 2017 Cosa? Irama Irama? Ma i rama quelli che suonano, che fanno complesso power funk Voglio solo te Nooooo Ma tu mi chiami Mi dici, fammi il video Sai? Cioè mi conosci, se mi chiami che vuoi il video mi conosci Ti presenti voglio solo te, voglio solo te Allora i casi sono tre O è rivolta a una tipa e già hai sbagliato tutto nella vita No, è una cover O è rivolto al vile Dio denaro e proprio se mi stai sul cazzo O è rivolta alla droga Quindi una cosa peggio dell'altra È una cover, è una cover di una canzone di Amici, degli Rama Matte Ferrari che promette No, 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 momento, momento Questo arriva da me con una cover di uno di Amici E' uno che ha scritto il pezzo per lui magari Sì, è Danti probabilmente O è sua la cover, è quella di Amici No, l'ho scritto di Danti Vado? No, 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 io questo video non lo volevo Basta, chiudo il canale finché non finiscono gli esami del sangue Gli esami del sangue perché sono andato a un concerto Vai Sì, l'ho già detto io, vai Fai così, cagare, non lo so Ma hai stonato anche il pianoforte? Guardarmi così Che merda Ma sei biondo Ti ho detto basta ma non basta mai Se ho toccato il fondo era te E questo hai toccato il fondo Ti guardami in faccia e poi vai Sì, quello l'ha fatto di... Perché Sono giù E' Dio Che grido come un pozzo d'amore Stifo E' come funziona il caccio E' come funziona il caccio E' come funziona il caccio Ma ma darti fuoco alle corde vocali Mi fai cagare Fai venire ai vermi Pure arcane Guarda Guarda Perché Ti ha dato una bastonata E non basta mai Come la voglia di... Perché Sono Sono Un coglione Perché non vai X-Factor come... Come chef E' solo E' solo un... E' solo un... E' solo un... E' lui E' lui E' lui E' lui Nooo Guarda che si spara in bocca adesso Guarda il pianofartista Guarda Guarda Non metterò Prego dimmi che ha scherzato No, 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 no Ma ha capito che ha fatto cagare Se è andato Adesso arriva Beh, sì... Era perfetto E' quello E' caduto tutto E' morto il pianofarterista Allora io stamattina sono andato dallo Torino Allora c'ho qua anche le cose Sono andato dallo Torino Perché Per guardare una gola no Perché siccome ho un gruppo ogni tanto cerco di cantare anch'io E allora notavo che magari qualcosa Andava bene magari era un problema di gola no A che a parte che non mi ha dato Una medicina ma mi ha dato una dieta Perché vabbè non so il motorino che voleva Fare il dietologo lui però Vuole continuare a inseguire i suoi sogni anche se Li ha messo in un'altra cosa che per carità va bene Però allora Se tu vedi che non sai cantare Cioè fatti delle domande Non ti senti dopo che registi Che c'è qualcosa che non va Cioè vai a farti vedere Fai dei cargarismi con l'Attac Fai qualcosa No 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 Non fa più ridere No no I raffinatori I romeni I romeni mi hanno raffito I capelli Aia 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 Sui capelli Sulla barba Raga No Aia Talmente una merda No mi è passata anche la cosa Cioè Io volevo fare una gag e non Ti riesco perché è una merda Sono andato da Rotorino Perché canto Fai cagare No le corde vocali Cioè ma Fai schifo al cazzo Ma pesante Siccome questa è una reaction fallimentare Vogliamo fare Elastic Elastic Non ha un fallimento dopo l'altro Vedete così Fate così Ti guardi Ti cavi gli occhi Che almeno non vedi il video Fai così Fai così Poi lo prendi Dici bella questa canzone Che questo serve poi a farlo stare lì No a guardarti i cod E invece tu ti puoi cavare lì Oppure un timpano alla volta Ti puoi bucare Senti C'è Senti qua sotto c'è il video Sei pure biondo Meno male che non è il biondo Quello tra un po' arriva Madonna Qua sotto c'è il link al video Andatevelo a vedere No non andate a vederlo Sì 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 Andatevele e commentate Dici quello che pensate Come dell'ultima reaction premium Che abbiamo fatto Sono stato molto fiero di voi Abbloccate i commenti Abbloccate i like e dislike Perché lo stavano massacrando E così che vi voglio Così che vi voglio Giustizia impegnata Andatevi sotto subito Questa roba Scrivete di cosa ne pensate davvero E se potete Compratevi di lastiche Cacciatevi gli occhi Ma tu hai fatto questa canzone Per scopare O per far vedere La sua bellissima barba arancione Ciao Ciao Saluta No vorrei Ciao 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 Grazie a tutti.